Una vasta mobilitazione di tutte le coscienze e di tutta la collettività è che vedono ancora oggi numerose persone tentare di voler sempre di più ricordare questi fatti perché non cadano nel dimenticatoio. Per questo vogliamo iniziare la manifestazione di oggi dando la possibilità al cantastorie Fortunato Sindoni di poter cantare una ballata che è stata scritta proprio in occasione di questa manifestazione e ricordando quelli che sono stati i fatti dell'alluvione. Canterà una ballata che è stata scritta da Mauro Geraci. Prego Fortunato. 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 I nostri frati fanno sopra l'arco paleno, in fila sinni scendono, Pissuta allo Tireno, ogni più scuro fa, ogni più scuro fa. E ne ho lo malo tempo, scaletta e giampi neri, la mano l'orda in fango, avi lo cavaleri. Chi a Roma voleva, a letto sinni va, e dormi da pascià, e di noi sinni futi già. Grazie, grazie compagno del sindacato, grazie, grazie agli amici, un saluto agli amici di scaletta, ciao. Grazie.